Mio figlio digrigna i denti alla notte. È normale? Ciao, sono Paolo, specialista in ortodonzia. Molti pazienti ci chiedono informazioni riguardo al digrignamento notturno in età infantile. È assolutamente normale digrignare i denti alla notte quando sono ancora presenti dei denti da latte. Il fenomeno del digrignamento, conosciuto anche come bruxismo, infatti, è considerato come fisiologico in età infantile. È comunque consigliato fare una visita presso lo specialista per verificare che non ci siano fenomeni di usura a carico della dentatura permanente. In questi casi potrebbe essere consigliato l'utilizzo di apparecchi che hanno soprattutto lo scopo protettivo nei confronti dei denti permanenti.